Salmo numero ventuno Salmo di Davide O Eterno, il Re si rallegra nella Tua forza! O quanto esulta per la Tua salvezza! Tu gli hai dato il desiderio del Suo cuore, e non gli hai rifiutata la richiesta delle Sue labbra. Poiché Tu gli sei venuto incontro con benedizioni eccellenti, gli hai posta in capo una corona d'oro finissimo, Egli t'aveva chiesto vita, e Tu gliel'hai data, lunghezza di giorni perpetua ed eterna. Grande è la Sua gloria, merce la Tua salvezza! Tu lo rivesti di maestà e di magnificenza, poiché lo ricolmi delle Tue benedizioni in perpetuo, lo riempi di gioia nella Tua presenza, perché il Re si confida nell'Eterno per la benignità dell'Altissimo non sarà smosso. La Tua mano troverà tutti i Suoi nemici, la Tua destra raggiungerà quelli che T'odiano, Tu li metterai come in una fornace ardente, quando apparirai, l'Eterno nel Suo cruccio li inabisserà, e il fuoco li divorerà. Tu farai sparire il loro frutto dalla terra, e la loro progenie tra i figli degli uomini, perché hanno ordito del male contro a Te, hanno formato malvagi disegni che non hanno potuto attuare, perché Tu farai loro voltare le spalle, col Tuo arco mirerai dritto alla loro faccia. Innalzati, O Eterno, con la Tua forza. Noi canteremo e celebreremo la Tua potenza. Salmo ventiduesimo Dio mio, Dio mio, perché mi hai abbandonato? Perché te ne stai lontano senza soccorrermi, senza dare ascolto alle parole del mio gemito? Dio mio, io grido di giorno e Tu non rispondi, di notte ancora, e non ho posa alcuna. Eppure Tu sei il Santo che siedi circondato dalle lodi di Israele. I nostri padri confidarono in Te, confidarono e Tu li liberasti. Gridarono a Te e furono salvati, confidarono in Te e non furono confusi. Ma io sono un verme e non un uomo, il vituperio degli uomini e lo sprezzato del popolo. Chiunque mi vede si fa beffe di me, allunga il labbro, scuote il capo dicendo, e si rimette nell'Eterno, lo liberi dunque, lo salvi, poiché lo gradisce. Sì, Tu sei quello che mai tratto dal seno materno, ma hai fatto riposare fidente sulle mammelle di mia madre. A Te fui affidato fin dalla mia nascita, Tu sei il mio Dio fin dal seno di mia madre. Non t'allontanare da me, perché l'angoscia è vicina e non v'è alcuno che mi aiuti. Grandi tori m'han circondato, potenti tori di basa m'han attorniato e aprono la loro gola contro a me come un leon rapace e ruggente. Io sono come acqua che si sparge e tutte le mie ossa si sconnettono, il mio cuore, come la cera, si strugge in mezzo alle mie viscere, il mio vigore si naridisce come terra cotta e la lingua mi s'attacca al palato. Tu m'hai posto nella polvere della morte, poiché cani m'han circondato, uno stuolo di malfattori m'ha attorniato. M'hanno forato le mani e i piedi. Posso contare tutte le mie ossa. Essi mi guardano e m'osservano, spartiscano fra loro i miei vestimenti e tirano a sorte la mia veste. Tu, dunque, o Eterno, non allontanarti, Tu, che sei la mia forza, t'affretta a soccorrermi. Libera l'anima mia dalla spada, l'unica mia dalla zanna del cane. Salvami dalla gola del leone. Tu mi risponderai liberandomi dalle corna dei bufali. Io annunzierò il Tuo nome ai miei fratelli, ti loderò in mezzo all'assemblea. O voi che temete l'Eterno, lodatelo, glorificatelo voi tutta la progenie di Giacobbe, e voi tutta la progenie di Israele, e abbiate timore di lui. Poiché Egli non ha sprezzata né disdegnata l'afflizione dell'afflitto, e non ha nascosta la sua faccia da Lui, ma quando ha gridato a Lui e l'ha esaudito. Tu sei l'argomento della mia fede nella grande assemblea. Io adempirò i miei voti in presenza di quelli che ti temono. Gli umili mangeranno e saranno saziati, quei che cercano l'Eterno lo loderanno. Il loro cuore vivrà in perpetuo. Tutte le estremità della terra si ricorderanno dell'Eterno e si convertiranno a Lui, e tutte le famiglie delle nazioni adoreranno nel tuo cospetto, poiché all'Eterno appartiene il regno ed Egli signoreggia sulle nazioni. Tutti gli opulenti della terra mangeranno e adoreranno. Tutti quelli che scendono nella polvere e non possono mantenersi in vita si inchineranno dinnanzi a Lui. La posterità lo servirà, si parlerà del Signore all'avventura generazione. Essi verranno e proclameranno la Sua giustizia, e al popolo che nascerà diranno come Egli ha operato. Salmo numero 23 Salmo di Davide L'Eterno è il mio pastore, nulla mi mancherà. Egli mi fa giacere in verdeggianti paschi, mi guida lungo le acque chete. Egli mi ristora l'anima, mi conduce per sentieri di giustizia per amore del Suo nome. Quanto anche camminassi nella valle dell'ombra della morte, io non temerei male alcuno, poiché Tu sei meco. Il Tuo bastone e la Tua verga sono quelli che mi consolano. Tu apparecchi davanti a me la mensa al cospetto dei miei nemici. Tu ungi il mio capo con olio, la mia coppa tra bocca. Certo, beni e benignità mi accompagneranno tutti i giorni della mia vita, ed io abiterò nella casa dell'Eterno per lunghi, lunghi giorni. Salmo numero 24 Salmo di Davide All'Eterno appartiene la terra e tutto ciò che è in essa, il mondo e i Suoi abitanti, poiché Egli l'ha fondata sui mari e l'ha stabilita sui fiumi. Chi salirà al monte dell'Eterno e chi potrà stare nel logo suo santo? L'uomo innocente di mani e puro di cuore, che non eleva l'animo a vanità e non giura con intenti di frode. Egli riceverà benedizione dall'Eterno e giustizia dell'Iddio della Sua salvezza. Tale è la generazione di quelli che lo cercano, di quelli che cercano la tua faccia, o Dio di Giacobbe. Sela. O porte, alzate i vostri capi, e voi porte eterne alzatevi, e il Re di gloria entrerà. Chi è questo Re di gloria? È l'Eterno forte potente, l'Eterno potente in battaglia. O porte, alzate i vostri capi, alzatevi, o porte eterne, e il Re di gloria entrerà. Chi è questo Re di gloria? È l'Eterno degli eserciti. Egli è il Re di gloria. Sela. Salmo numero 25. Salmo di Davide. A Te, o Eterno, io elevo l'anima mia, Dio mio, in Te mi confido, fa che io non sia confuso, che i miei nemici non trionfino di me. Nessuno di quelli che sperano in Te sia confuso. Sian confusi quelli che si conducono slealmente senza cagione. O Eterno, fammi conoscere le Tue vie, insegnami i Tuoi sentieri, guidami nella Tua verità e ammaestrami, poiché Tu sei l'Idio della mia salvezza. Io spero in Te del continuo. Ricordati, O Eterno, delle Tue compassioni e delle Tue benignità, perché sono in eterno. Non ti ricordare dei peccati della mia giovinezza né delle mie trasgressioni secondo la Tua benignità, ricordati di me per amore della Tua bontà, O Eterno. L'Eterno è buono e diritto, perciò insegnerà la via ai peccatori, guiderà i mansueti nella giustizia e insegnerà ai mansueti la sua via. Tutti i sentieri dell'Eterno sono benignità e verità per quelli che osservano il Suo patto e le Sue testimonianze. Per amore del Tuo nome, O Eterno, perdona la mia iniquità, perché la è grande. Chi è l'uomo che tema l'Eterno? E gli insegnerà la via che deve scegliere. L'anima Sua dimorerà nel benessere e la Sua progenie erederà la terra. Il segreto dell'Eterno è per quelli che lo temono, ed Egli fa loro conoscere il Suo patto. I miei occhi sono del continuo verso l'Eterno, perché Egli è quel che trarrà i miei piedi dalla rete. Volgiti a me, ed abbi pietà di me, perché io sono solo ed afflitto, le angosce del mio cuore si sono aumentate, trammi fuori dalle mie distrette. Vedi la mia afflizione e il mio affanno? Perdona a tutti i miei peccati. Vedi i miei nemici, perché so molti e modiano d'un odio violento. Guarda l'anima mia e salvami, fa che io non sia confuso, perché mi confido in Te. L'integrità e la dirittura mi proteggeranno, perché spero in Te. Oh, Dio, libera Israele da tutte le sue tribolazioni. Proverbi Capitolo Quinto Esortazione a fuggire la donna corrotta Figliuolo mio, sta attento alla mia sapienza. Inclina l'orecchio alla mia intelligenza affinché tu conservi l'accorgimento e le tue labbra ritengano la scienza, poiché le labbra dell'adultera stillano miele, e la sua bocca è più morbida dell'olio, ma la fine equimena è amara come l'assenzio e acuta come una spada a due tagli. I suoi piedi scendono alla morte e i suoi passi fan capo al soggiorno dei defunti. Lungi dal prendere il sentiero della vita, le sue vie sono erranti e non sa dove va. Ordunque, figliuoli, ascoltatemi, e non vi dipartite dalle parole della mia bocca? Tieni lontana da lei e la tua via e non t'accostare alla porta della sua casa per non dare ad altri il fiore della tua gioventù e i tuoi anni al tiranno crudele, perché degli stranieri non si sazzino dei tuoi beni e le tue fatiche e non vadano in casa ad altri, perché tu non abbia gemere quando verrà la fine, quando la tua carne e il tuo corpo saranno consumati e tu non dica, come ho fatto a odiare la correzione e come ho potuto il cuor mio sprezzare la ripressione, come ho fatto a non ascoltare la voce di chi mi ammaestrava e a non porgere l'orecchio a chi mi insegnava, poco mancò che non mi trovassi immerso in ogni male in mezzo al popolo e all'assemblea. Bevi l'acqua della tua cisterna, l'acqua viva del tuo pozzo, le tue fonti debbon esse spargersi al di fuori e i tuoi rivi debbon essi scorrere per le strade, siano per te solo e non per degli stranieri con te. Sia benedetta la tua fonte e vivi lieto con la sposa della tua gioventù, cerva d'amore, cavriola di grazia, le sue carezze tinebrino in ogni tempo e si del continuo rapito nell'affetto suo. E perché, figlio al mio, ti invagheresti d'un'estranea e abbracceresti il seno della donna altrui che le vie dell'uomo stanno davanti agli occhi dell'Eterno il quale osserva tutti i sentieri di lui? L'empio sarà preso nelle proprie iniquità e tenuto stretto dalle funi del suo peccato e gli morrà per mancanza di correzione andrà vacillando per la grandezza della sua follia.